italiano open, lo junior Cristian Midini complimenti a questo giovanissimo figlio d'arte, figlio di Gino Midini complimenti davvero bravissimo, dobbiamo dare spazio largo ai giovani perché ha fatto un pelo con i paletti che è veramente incredibile Gino complimenti, non c'è solo Mirko a vincere i titoli italiani ma anche adesso Cristian Midini bene grazie naturalmente a tutti i cavalieri che hanno partecipato al campionato italiano e a questa finale dell'NBH grazie per la visione